Luci, io ti ho messo qua uno straccetto di Natale, sperando che tu ci andassi sopra, perché tu sei sporco, povera mami, piove fuori, perché non vai qua? Guarda che bello straccetto di Natale, Luci, dai, vai qui, vai sopra qui, proprio in mezzo ti sei messo, in pieno centro, guarda Mosè com'è buono, guarda com'è buono Mosè, oggi è stato sempre lì, ha capito che è brutto tempo, e tu? Tu? A parte che hai vomitato sul tappeto, vero? Lucio? Lucio? Vai qui, vai sul tappetino qui, dai! Lucio? Lucio? Lucino, muori, mi aspetti qui? Lo senti che c'è il piumino d'oca, vero? Quando avevo l'altro piumino sintetico non stavi mai nel letto, adesso c'è il piumino d'oca e ci stai, vabbè, ciao ciao!